tre, due, uno, sciavola tre, due, uno con l'altra parte Così? Sì, dì. Fai, così, Pippo. Ecco che hai messo. Pippo, vero. Ma... Sì, sì, perfetto. Sono numero uno, Dio, te. Dai. Che bello. Che li faccio, Dio. Grazie, ottimo. Vai giù a finire la bottiglia, adesso apriamo un'altra. È perfetta, eh? Perfetta. Sì. Ma che dì? Con il dritto, anche l'altro, l'hai fatto. Guarda, sono del principiante. Te lo fai un'altra volta, mi sa che prima me la bottiglia. C'è un'altra volta, non c'è un'altra volta, non c'è un'altra volta, non c'è un'altra volta. Vai, vai.